Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash da vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di una tematica che alcune amicizie nei vari tempi e corsi della mia esperienza professionale mi hanno chiesto, e cioè donare gli organi, dare una parte di noi, magari se un giorno lasceremo questo bellissimo palla colorata magari poterla dare a delle persone che ne siano degne. Ma prima di fare questo, il vostro benedetto veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Hildegard, al mio canale, se non vi siete ancora iscritti, chiaramente di venirci a trovare nei nostri gruppi social. Su Face abbiamo un gruppo che sta crescendo, siamo più di 1400, si chiama Radionica, Radiestesia e Tarologia del Metismo e postiamo regolarmente sia questi video che vedi che circuiti e quant'altro, tematiche varie, sempre inerenti all'esoterismo. In più abbiamo anche il sito capitano.altervista.org dove teniamo regolarmente delle possibilità, cioè diamo degli ebook, ce ne sono già 20 e ne hanno scaricati 150.000. Il nostro Marietto Veneziano ha regalato all'umanità circa 2 milioni di circuiti e quadranti radiostesici con tante di istruzioni. In più c'è anche una sezione shop per chi vuole acquistare dei servizi di Hildegard Marietto Veneziano. E chiaramente anche il gruppo Telegram. Qui sotto comunque abbiamo tutti i link in descrizione per chi vuole raggiungerci. Bene, parliamo un po' di questa tematica che potrebbe essere interessante, ma voglio partire un po' da lontano. Partiamo da lontano quando magari all'inizio la gente prende la patente e, e ha la macchina sua, ma ci sono alcuni che non hanno la macchina propria e la chiedono magari ad altri. E altri magari sono un pochettino titubanti perché dicono: Guarda, io l'ho già prestata a qualcun altro, però quando l'ho ripresa io la macchina era come se avesse avuto qualcosina di diverso. Era come se quella persona che me l'aveva presa vi aveva lasciato qualcosa nella macchina e la macchina non rispondeva più come ero abituato a guidarla io. A me è capitato di vedere una cosa del genere proprio con la macchina che io ho prestato a un'altra persona e quando mi era stata ridata indietro, le vibrazioni di quella persona, la macchina, anche se effettivamente noi sappiamo a livello eterico che è viva, ma diciamo materialmente è un pezzo di ferro, si era comportata male. Quindi se la macchina si comporta male, figuriamoci un organo. Ma parliamo ancora di un altro discorso, no? Perché un giorno, per chi ha letto qualche libro, non autobiografico, ma di qualcuno che scriveva di Gurdjieff, no? A un certo punto gli vanno a chiedere a che cosa serviva il fatto che in alcuni gruppi misterici tibetani tenessero un osso rotondo, cioè praticamente un osso del corpo rotondo. E Gurdjieff diceva, quest'osso rotondo che tengono queste persone, questi gruppi misterici, è perché tengono arpionato la strada, la persona, il soggetto, e gli possono ordinare di fare delle cose tramite questo legame, che è un po' il concetto della reliquia, no? Noi abbiamo i santi, in cui al posto che non si può frazionare in santo in tante ossa, allora prendiamo un abito e tenevano collegato, per chi sa usare questo sistema, quella persona che fondamentalmente sembrerebbe morta, ma che in realtà è collegata a un pezzo di vestito o un osso del corpo. E quindi è chiaro che se qualcuno sa attivare e usare questi sistemi, se una macchina, ad esempio, voi la date a qualcun altro, vi ritorna e vi accorgete che non risponde più come prima ed è una macchina di ferro, se in Tibet prendono ossicine di persone chiaramente non tengono le ossicine di una persona che è un poverazzo, tengono ossicine di persone che sono stati grandi uomini misterici, diciamo così, che possono avere una certa influenza poi quando li si tiene agganciati con questo osso. Quindi, che cosa voglio dire io? Voglio dire che è chiaro che se una persona si sente di dare un proprio organo
a un'altra persona dopo che lascia questo mondo, è una questione di coscienza. È chiaro che è anche karmica la cosa, perché chiaramente se una persona di una certa qualità animica lascia un organo a un'altra persona, sicuramente a livello karmico succede sicuramente qualcosa di buono. Però ci sono situazioni, adesso mi viene in mente qualcosa che ho letto finita la guerra fra la Serbia, il Kosovo e la Bosnia, no? Che praticamente questi, poi io qui lo dico, qui lo nego perché l'ho letto sui giornali e non c'ero quando hanno fatto queste cose qua, ma raccontava un medico che era stato arruolato, che in una villa presa da degli ebrei, comprata dagli ebrei, venivano portati dei prigionieri serbi e venivano espianti degli organi per poi darli alle persone anziane israeliane. Allora io qui lo dico e qui lo nego, l'ho letto sui giornali anni fa di un medico che non ce la faceva più perché aveva visto queste cose terribili e le aveva dette. Chiaro che lì c'era poco di coscienzioso e di volontà di donare organi, no? Però questo è il mercato. Io, per come posso raccontarla, come ho vissuto da piccolino, parlando col capitano degli Alpini di Torino, mi ha portato nel futuro e mi ha fatto vedere che fra qualche anno gli uomini avranno degli organi non umani, ma degli organi artificiali, potranno vivere tranquillamente 300 anni, potranno vedere in futuro anche il passato delle persone e quindi io già mi ero spaventato perché quando ho detto, cavolo, se vedo il mio passato sono fritto, no? E quindi quando mi ha fatto vedere queste cose qui, noi vivremo in un mondo in cui le persone potranno vivere 300 anni e sarà tutto artificiale, no? Però prima di riuscire ad arrivare a quel mondo, no? Quel mondo che fondamentalmente, se noi raccontassimo a uno di 200 anni fa che noi potremmo parlare con un pezzo di metallo dall'altra parte del mondo o vedere cosa fanno alla TV dall'altra parte del mondo, ci prendono per pazzi. Quindi è chiaro che anche dire che fra qualche anno noi, fra qualche tempo noi potremo vivere 300 anni sembra una pazzia, ma è quello che ho visto io, no? Quindi per quelli che vogliono donare gli organi, lì il discorso è come una macchina, no? Quando tu dai una macchina a qualcuno altro, se qualcun altro ha delle energie un pochettino nefaste, quando risalti su questa macchina, chiaramente gli effetti li senti se sei un po' sensibile. E quindi se uno vuole donare un organo e purtroppo karmicamente quest'organo poi va dentro una persona che ha qualche energia bassa, mi viene in mente Gurdjieff quando diceva l'ossicino serve per tenere legate a livello estreme il mago, il grande guru, per fargli poi fare le cose che si vuole. Quindi io, se fossi in voi, chiederei al pendolino se sarebbe giusto fare un'azione del genere. Fondamentalmente io sono contro. mm. Sono contro non tanto perché appunto quando uno se ne va, poi, come ho già detto in altre pillole, io a 7 anni e mezzo sono stato tirato sotto la moto, quando uno lascia il corpo, poi il corpo non c'entra niente. Ma il marietto è il marietto, un altro che magari ha un altro tipo di karma, non vorrei che poi resti collegato e non riesci a salire sul tunnel di luce e resta collegato a una persona che perché ha tanti soldi riesce ad avere certi tipi di organi che magari gli servono. E poi c'è il discorso che dicono, ma io non lo so, io queste cose non le dico, no? Dicono che alcuni organi vengono spiantati quando la persona è ancora viva. Il Marietto queste cose non le dice. Però, insomma, eh, il mio consiglio è di chiedere al pendolino. Il mio pendolino mi dice, Marietto, tu non dare niente, non perché sei egoista, ma perché ognuno poi, come diceva mio papà, ognuno difende i propri figli. Quindi è chiaro che se un parente vi chiede un organo è un discorso, ma se vi chiede uno che sembra anche un stinco di santo, prima chiedete al pendolino, se no si fa alla fine come diceva Gurdjieff, no? Alla fine ti prendono un pezzetto di osso e quando sei dall'altra parte diventi uno schiavo. Il concetto è quello della reliquia.
Bene, grazie cari amici e alla prossima, ciao.